Eh, non lo dai, io dai, io lo taglio e ci metti la paratuomi. Grazie a tutti. Ma ci vanno, perchè? Poi avvo? Chiedi, ebbene, che voglio essere più... Ma io, ancora, qui... E qui? È lo dante... No, io credo che non è la parte È lo dante, è lo dante, è lo dante Non ci siano, non ci siano... Non c'è la povena Ma non ha lato, è l'altro Ma non ha lato Ma non ha lato volando 1 volando 1 volando 1 volando 1 volando la 1 tutte le altre borne non affanculo volando 1 volando 1 volando 1 volando 1 volando 1 volando 1 sono lì volando 1 volando 1 volando 2 già sa morire la batteria dopo faremo il resto è noia volando 1 volando 1 volando 1 volando 1 dopo la faremo anche notturna ciao Gif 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.